È una delibera che la Regione ci sta già predisponendo e sta dando ordine ai direttori generali di metterla in pratica. Sostanzialmente che cosa si dice? Di recepire alcune note nazionali dell'Agenas, dell'Agenzia Nazionale, che dice se un ospedale non fa un certo numero di interventi di un certo tipo non è sicuro e quindi conviene concentrarli tutti in un ospedale. Questo, che sembra una cosa ovviamente di buonsenso, calata nei fatti crea un sacco di problemi. Cosa sta succedendo? È questa delibera che ha proposto la Regione propone di spostare tutta una serie di interventi dagli ospedali di periferia, che sono di Cittadella piuttosto che di Povi di Sacco, verso gli hub, gli ospedali grandi tipo quello di Padova, quello dell'Angelo di Mestre o altri ospedali che possono essere in altre province, per cui uno che ha un problema allo stomaco importante oggi può essere operato a Cittadella, domani non lo può essere più. L'allarme è lanciato da Padova Bene Comune dopo aver saputo della lettera inviata dall'Associazione dei Chirurghi Ospedalieri Italiani, preoccupati per la delibera della Regione Veneto che vorrebbe rivedere la mappa degli ospedali dove si eseguono interventi di rimozione dei tumori allo stomaco, colon, retto, in base al numero delle operazioni effettuate. I chirurghi chiedono di poter essere consultati prima di prendere una decisione di questo tipo che rischia di far fuggire molte eccellenze dagli ospedali della Regione. Perché oggi un chirurgo deve investire su un giovane chirurgo, su un ospedale di Cittadella piuttosto di Pieve di Sacco, piuttosto di altri ospedali di periferia, quando sai non puoi fare certi interventi che oggi fanno? Perché cosa dicono a livello nazionale? Se tu non fai per esempio 30 interventi all'anno di tumori allo stomaco, ma se ne fai 25? Per esempio non arrivi a 30, quindi sono numeri che è difficile che tutti gli ospedali oggi abbiano. Questo è l'appello alla Regione. Noi chiediamo alla Regione oggi di 1. bloccare la delibera, 2. sentire i professionisti e 3. la cosa che sarebbe più logica, si vota fra un mese e mezzo, deciderà la nuova amministrazione che governerà la Regione qual è la strada migliore.